Ti ricordi come fa la canzone dei Pink Floyd, The Wall? Se vuoi rispondere a questa domanda al volo con il tuo flauto dolce, questo è il tutorial che fa per te. Ci troviamo all'interno della mia rubrica, che si chiama proprio Ti ricordi come fa, dove impariamo a suonare le parti più belle delle canzoni più belle che ci siano in circolazione. Siamo sul mio canale YouTube dedicato al flauto, lezioni di flauto per tutti, e sul mio sito internet lezionidiflauto.it. Prima di cominciare a studiare le parti principali di questa canzone, ti invito ad iscriverti a questo canale se ancora non sei iscritto e ricordati anche di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornato. In questa rubrica noi suoniamo le parti principali dei brani senza base musicale. Se invece vuoi qualcosa di più complesso e vuoi anche divertirti a imparare delle improvvisazioni, c'è la rubrica Flauto libero che trovi sul mio canale YouTube, dove anche chi è bravo già a suonare potrà divertirsi con tante belle canzoni. Torniamo a The Wall. Di The Wall suoneremo sia la strofa che il ritornello e partiamo dal Sol. Come vedi, facciamo anche la parte ritmica che tanto caratterizza questo brano. Questa era la prima parte. Poi viene la parte che introduce il ritornello. Partiamo dal Do, basso, scendiamo in basso perché con il flauto non possiamo farla come nell'originale, quindi andiamo nell'ottava bassa. Poi ecco, se noi suoniamo The Wall dei Pink Floyd in questo modo, sicuramente chi ci ascolta la riconoscerà. Bene, io ti invito a divertirti con questo brano e con gli altri che trovi all'interno di questa serie, ti ricordi come fa? E ti do appuntamento alla prossima canzone. Ciao!